When I walk to the Piazza of Santa Croce, I feel as if it were not a Florentine, nor an European church, but a church built by and for the human race. The Church of Santa Croce in Florence was built for the Franciscan order in the late 13th century. The large convent houses artworks by Giotto, Donatello, Bronzino and Vasari, amongst others. In 1860, hundreds of people from all over Italy responded to an open call to help build a new facade for the church, donating even more small sums. In this way, now Santa Croce is asking for your contribution to restore a key part of this historic structure, the 15th century Pazzi chapel, and in particular, the decorated loggia of its facade. Il portico è aperto su 3 lati, ha una copertura sopraelevata e questo lo rende sottoposto agli agenti atmosferici che nel corso dei secoli hanno comportato un degrado delle strutture e delle decorazioni. Abbiamo urgenza di effettuare il consolidamento di questa decorazione. La pietra serena per sua natura tende a sfaldarsi. Questo portico è stato oggetto di 2 interventi di messa in sicurezza negli ultimi anni e di un grande restauro nel secolo scorso, ma ormai è giunta l'ora di effettuare un intervento di restauro completo. The chapel was commissioned by the famous banker Andrea de Pazzi in 1429. It was to serve as the convent's chapter house, a meeting room for the friars. The building was designed by Brunelleschi, but he didn't finish it before his death in 1446. Upon entering the chapel, many people feel a sense of tranquility. It's difficult to explain it with words. La Cappella Pazzi è uno dei luoghi più conosciuti ma più misteriosi di Firenze. Un valore di cui stiamo ancora cercando di capire quali sono le fondamenta. È uno spazio vuoto che il visitatore non riesce a riconoscere come luogo che significa qualcosa. Non ci sono affreschi, non ci sono sepolcri, ma c'è una storia condensata in questo quadrato euclideo, in questo perfetto spazio di geometria che sul libro è chiaro, vivendolo all'interno ci si sperde. Every visitor to Santa Croce Museum Complex is actually anchor of support for the daily maintenance cost of a structure like this. But for restorations, we always need private funding. Opera di Santa Croce will cover about 50% of the cost necessary to restore the Loggia of the Pazzi Chapel. We need your support to restore all of it and to preserve this beautiful structure for future generations. Thank you.